Buongiorno, continuano le puntate dedicate al Premio Neruda 2018. Oggi iniziamo con Umberto Coro. Umberto Coro è un artista a 360 gradi, scrittore, poeta, attore teatrale. Nella sua lirica Bussami, Umberto trasmette tutta la sua interiorità. Umberto Coro, Bussami, non abbandonarmi tra le rovine di questa taverna, tra le ragnatele di un camino spento, dove tu una volta, seduto accanto al fuoco, scorrevi i tuoi occhi leggendo di me. Non lasciarmi qui, tra questi umidi ricordi. Librami da polvere, da muffa, e poi prendimi con te. Sfogliami. Voglio rivedere la tua espressione attenta. Bramo risentire le tue mani calde. Quando mi tenevi stretto sul tuo petto, già sentivo i battiti dell'emozione. Bussami. Sono quel vecchio libro che aprirà per te quei ricordi che non sono mai lontani. Fiabe da rivivere come bambini. Cosa aspetti? Bussami. Continuiamo col premio speciale offerto dalla FIDAPA, sezione di Capri, alla giovane poetessa Manuela Di Martino. Inverno amaro. Londra. Manuela, come già detto, è una giovanissima poetessa, ha al suo attivo una vittoria ad un premio di poesia fuori Capri. E questa è Inverno amaro, Londra. Eppure, anche l'aria di questa città sa di te. Il destino non ci ha voluti, non ci ha amati. La vita scorre tra noi come un fiume in piena, sognando di tornare a casa che poi non è più. Io so che in questa vita vince chi uccide, che non c'è amore senza sofferenza. La speranza muore, i buoni cadono, ma ciò non è come sono io. Respiro ancora il tuo amore, vento freddo sulla pelle, ombre di un sonno smarrito. Ti ricordo ancora, con lo stesso sorriso indelebile. L'inverno è amaro, è pieno di freddo, non riesco a ricordare il modo in cui ride. Sono qui davanti alla finestra, tutto per piacermi, tutto per avermi. Crisalide d'argento è di Roberto Colonnelli. Roberto Colonnelli è un poeta di Acquapendente, un poeta pluripremiato e al suo attivo numerose pubblicazioni di grande successo. Crisalide d'argento, il silenzio, questo silenzio, alla tua voce crisalide d'argento. Il buio, non ha luce, freddo. Sento quel freddo che taglia dentro, mentre il silenzio si piega su se stesso e pesa come se di tutto questo un bambino ci chiedesse il senso. I passi, le voci, di ferro il rumore, un camice verde ti nasconde agli occhi, ma non al cuore mentre fuori piove. Era un giorno di scuola. Sul diario scrivevo, nessuno mi ha chiesto il tuo nome. 16 anni son pochi per ogni paura. Per riuscire a non tremare, ho tenuto ben stretto il respiro tra i denti, per provare a disconoscerne i tormenti. Un camice verde che sopprime e mi spegne, nell'attesa di un'ombra che uccide. Dal monitor, il suono di tamburo delle tue ali, crisalide d'argento. Silenzio, fate silenzio, questa è la sua voce, lasciatemela ascoltare, almeno un minuto. Non c'è fine in un momento, rimane impresso, per sempre appeso dentro. Alla mia anima resta aggrappata, difendi i miei rimorsi e fanne vita. Di anni ne sono passati tanti, ma il rimorso è sempre denso. Non c'è giorno che non penso. Quale futuro sarebbe stato se ti avessi accettata? Farfalla silenziosa, di luce ora sei diventata. Ascolta, lo senti? Batte incessantemente il suono di tamburo delle tue ali nella mia mente. Sento viva la tua paura e mentre tutto tace ti chiedo perdono.